Mi chiamo Lorenzo Venuti, vengo da Inciso a Valdarno, un piccolo paese in provincia di Firenze. Il motivo in più per impegnarsi e poi da difeso della Fiorentina, ma il mio sogno sarebbe debuttare qui al Franchi in Serie A. Ho segnato 7 gol. Sarà abbastanza, però potrei farlo molto di più. Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS